Noi italiani ce la prendiamo sempre con i politici, dimenticandoci che i politici li eleggiamo noi. C'è un momento in cui il politico, il potente, il potente faraburto ci passa accanto e noi non lo denunciamo. Io sono convinto che non possiamo lamentarci dopo quando non siamo capaci di denunciare subito. In Italia, non so se in Polonia è la stessa, ma in Italia sempre mettiamo il risultato ai politici, ma tendiamo a esquecermi che votiamo per i politici. Quando ciò che questi politici sono vicino a noi e vediamo che stanno facendo qualcosa di buono, non stiamo chiamando, come che stanno facendo qualcosa di buono, ma stiamo chiamando, e poi, dopo che si è venuto, compiliamo. E provate, provate in questa canzone a fare un gioco, sostituite la parola nessuno con il vostro nome, vedete l'effetto che fa. The next song is called Sono Come Nessuno, I'm Like No One, but he said let's make a game, change the word nessuno, no one, with your name, I'm like your name.